Salmo 32 di Davide, Cantico Beato colui la cui trasgressione è rimessa e il cui peccato è coperto, beato l'uomo a cui l'Eterno non imputa l'iniquità e nel cui spirito non è frode alcuna. Mentre io mi son taciuto, le mie ossa si son consumate per ruggire chi io facevo tutto il giorno. Poiché giorno e notte la tua mano s'aggravava su me, il mio succo vitale s'era mutato come per arsura d'estate. Io t'ho dichiarato il mio peccato, non ho coperta la mia iniquità. Io ho detto, confesserò le mie trasgressioni all'Eterno e tu hai perdonato l'iniquità del mio peccato. Perciò ogni uomo pio ti invochi nel tempio che puoi esser trovato e quando straripino le grandi acque esse per certo non giungeranno fino a lui. Tu sei il mio ricetto, tu mi guarderai da distretta, tu mi circonderai di canti di liberazione. Io t'ammestrerò e ti insegnerò la via per la quale devi camminare, io ti consiglierò e avrò gli occhi su te. Non siate come il cavallo e come il mulo che non hanno intelletto, la cui bocca bisogna frenare con morso e con briglia, altrimenti non ti s'accostano. Molti dolori aspettano l'empio, ma chi confida nell'Eterno la sua grazia lo circonderà. Rallegratevi nell'Eterno e fate festa, o giusti, giubilate voi tutti che siete diritti di cuore.